con il parroco Luigi Bettin davanti alla chiesa di Taglio di Po, che ha bisogno di un restyling, di essere un pochino rivista e tutto, e quindi ci sarà un po' il disagio perché la chiesa sarà chiusa per un po' di tempo. Ci vuoi spiegare, parroco, che tipo di interventi dovete fare o farete qua alla chiesa, quanto tempo più o meno dovrà rimanere chiusa, e che soluzione avete trovato in alternativa per assicurare ai concittadini tagliolesi anche le funzioni regolari e normali del nostro credo? L'intervento che ci stiamo prestando a fare alla nostra chiesa di Taglio di Po, è un intervento importante. Partirà dal tetto, quindi ci sarà lo scoperchiamento del tetto per verificare se è in condizioni ancora buone, e da lì, se il tetto è a posto, si scenderà con un restauro interno ed esterno, con tutto l'intono, con l'impianto elettrico e tutti i lavori che si dovranno affrontare. Un tempo abbastanza lungo, si calcola un anno, per riavere la nostra chiesa. Nel frattempo avremo due possibilità per celebrare le nostre funzioni, le nostre celebrazioni eucaristiche, le nostre sante messe, nel locale dell'ex ACLI e nell'ex capannone Hobby Center di Leopoldo Foschini di via Trento. Ecco, io ho visitato la chiesa vuota e giuro che fa un po' impressione averla sempre vista piena, con le sedie, con i tavoli, eccetera. Adesso, dov'è che metterete tutte le attrezzature, tutte le statue, tutte le cose che hanno abbellito la nostra chiesa per tutti questi anni? Ecco, abbiamo già portato fuori tutto, abbiamo allestito appunto il locale Exactly con 150 sedie, quindi 150 posti a sedere per chi verrà a messa domenica. Le statue della nostra chiesa resteranno alcune in un luogo attiguo alla chiesa, conservate in questo luogo, altre verranno portate nell'ex capannone di Foschini per la devozione della nostra gente, per tutti coloro che desiderano poi visitare e venire a messa la domenica, e se sarà possibile anche tenere aperto quel luogo, anche qualche momento di devozione e di preghiera. Adesso però ci prendiamo un impegno con lei, andiamo a visitare sia l'ex ACLI, vediamo come l'avete allestito. Ci diceva lei che è rimasto stupito perché nonostante sia un'ex attività commerciale sia uno che l'altro, siete riusciti a fare un miracolo. No, non c'è nessun miracolo. In ogni locale il Signore si adatta per la sua presenza e per celebrarlo. Qualcuno è impressionato, qualcuno ha avuto da dire perché in un ACLI come possibile. Il Signore si adatta, è nato in una grotta a Betlemme e quindi può essere celebrato anche in un ex ambiente, in un ex bar, come lo è stato per tanti anni. La chiesa è quasi completamente spoglia, perché abbiamo appunto allestito i due locali, i due siti dove celebreremo le nostre funzioni religiose. Mi è gradita l'occasione per ringraziare già da adesso i vari contributi arrivati per il restauro della nostra chiesa. Penso al contributo della Conferenza Episcopale Italiana dei nostri Vescovi, che partecipa con 186.000 euro circa, e il contributo della Cassa di risparmio di Padre Rovigo con 150.000 euro. Un grazie di cuore particolare ai tagliolesi, che con il calendario del 2016 e con l'iniziativa Un mattone per la nostra chiesa ha portato alle casse della parrocchia circa 30.000 euro. Quindi un grazie di cuore, e mi auguro che con questo mattone che piano piano continua ad arrivare per la nostra chiesa, si possa completare il preventivo di spesa con la quale completeremo il lavoro di restauro.
Ecco, siamo arrivati all'interno ex Hobby Center di Leopoldo Foschini, che generosamente ha messo a disposizione gratuitamente per questo periodo per celebrare le Sante Messe in orario festivo, quindi 18:30 il sabato sera, 8:30 la domenica mattina, 10:30 e 18:30. Celebreremo appunto le messe festive, come pure i funerali. I funerali, se le famiglie saranno d'accordo, invece di andare nella chiesa di San Bartolomeo, che è qui vicina, cercheremo di celebrarli qui i funerali, come tutte le altre celebrazioni, la festa del Natale, di Capodanno e tutte quelle, le liturgie, anche la festa della Madonna del 27 gennaio sarà celebrata qui in questo luogo. Sarà inaugurato lunedì 13 giugno con la presenza del nostro Vescovo Adriano. Questo perché? Perché le condizioni meteorologiche impediscono di celebrare la Santa Messa di Sant'Antonio in via Garibaldi presso la chiesetta di Sant'Antonio, e quindi abbiamo pensato, con la presenza del Vescovo, di venire e celebrare qui l'Eucaristia in onore di Sant'Antonio e poi, tempo permettendo, andare con la statua, con l'immagine di Sant'Antonio presso il Po, sul Po, e compiere quell'atto di devozione, il tradizionale omaggio floreale che getteremo nel Po come augurio affinché il Po stia sempre tranquillo e ci possa permettere di vivere una vita serena nel nostro paese. Colgo inoltre l'occasione per ringraziare tutti coloro che hanno messo a disposizione il proprio tempo per allestire questo sito e l'ex locale ACLI. Dalle immagini forse non ci si rende conto, ma trasportare tutto quello che era in chiesa qui e nell'ex ACLI è stato veramente un lavoro grande, per cui va un grande grazie agli amici del patronato e altre persone che si sono unite e collaborando per realizzare quanto vedete dalle immagini. Colgo l'occasione a questo punto di salutare tutti voi e di augurare ogni bene a tutti voi e alle vostre famiglie. Il Signore vi dia pace.